Allora, per me la poesia è la capacità di mettere in verse in maniera coinvolgente le proprie emozioni. Per quanto mi riguarda, sono più emozioni negative, perché sono queste di più che mi ispirano. Perché io ho sempre avuto un filo di malinconia e in base a quando la musa mi ispira, sempre sulle tracce della mia malinconia, io riesco a mettere in verse le mie emozioni. La poesia è riuscire a tirar fuori tutto ciò che il poeta ha dentro l'anima. Io lo definisco un ribollire causato da diverse emozioni, che possono essere la nostalgia, la malinconia, la tristezza, raramente la serenità, la felicità. In questo libro i miei rondò parlano di più di cose intimistiche, tranne per un paio di poesie, che una è Castellammare e l'altra è Fari senza luci. Allora, Castellammare parlo del mio paese e Fari senza luci parlo invece di queste extracomunitarie che arrivano e perdono la vita nei nostri mari. Però per il resto sono tutte emozioni mie intimistiche. Nei miei rondò io parlo soprattutto del mio io, quindi dei miei sentimenti, delle mie emozioni, delle mie angosce, mentre soltanto in un rondò affronto dei temi sociali. Io con questo schema mi sono trovata subito bene perché io sono una poetessa, se così mi posso definire, che sono molto prolifera e quindi ho bisogno di più quartine per esprimere quello che provo dentro. E poi il rondò è uno schema abbastanza musicale. Ho avuto modo di conoscere questa forma metrica attraverso Alberto Crescenti e me ne sono innamorata in quanto permette di dare ai versi una musicalità veramente molto alta e quindi nella lettura del rondò la musicalità rende ancora più dolce il verso. Ricordi di due tempo ormai lontano, marcati su non tala mia memoria, su foglie che ora tegno tra le mani per ripassare tutta la mia storia. Questa visione viva ma illusoria, e io torno con la faccia sorridente, già mezzo di luce e la baldoria, lasciate, lascicate, dell'istente. E sento che lo mondo ha diventato ramaglia con rovetti senza ciore, perché con ecomanna s'arraffao le frutture a più dolci di sapore, ristaro solo cioffa di dolore che s'allargaro tipo a macchia d'olio, e intanto che ne levano l'amore, la pace che ne manca, la rivoglio.